Scala presenta il suo nuovo carta cucina Qualità oro E a due veli E ad ogni vele, ad ogni vele E a doppio strato e a doppio strato Così il carta cucina Così il carta cucina Non solo resiste, ma Resiste, resiste Il carta cucina Di pura cellulosa vergine Di pura cellulosa vergine Non solo assorbe, ma assorbe, assorbe Ed è davvero, davvero Per alimenti, per alimenti Scala qualità oro Più valore al tuo denaro